Ciao ragazzi! Questo video lo chiamerai vlog 4 agosto 2016? No! M***a 2016 Lo sai perché non lo chiamerò così? Perché ci sono io Perché mi farebbe 20.000 visite Invece se lo chiamo Silvia esce le tecce Scopri le tecce Ma cosa fai? Sei impazzita Ma? Sì che lo metto invece No non lo metto Ma sai poi raga Arrivò un milione domani Se pubblico questo video così Ma fai milioni di più No Sfruttatore Sei un po' fruttatore Mi sono divertito un sacco A fare un video del genere Mi piace un commento Ci vediamo magari in questi giorni Che vorrei schiudere le mie uova Con il mio account normale La 20 Il livello 20 Così magari ci facciamo un bel po' di chilometri Io e voi insieme Me ne mancano 5 Più o meno da schiudere le uova E vediamo che cosa ci esce Mi raccomando Anche da Pak Che vi saluto Che ormai è stanchissimo La Zizza Zizza Quando eravamo io e te il cane Ascoltami bene Quando eravamo io e te il cane Ma non potevamo tipo Girare un po' di più il mondo Fare un po' più di coccole Usare un po' di più le precauzioni Sposarci Va bene Fare un po' più di questi video Sul pokemon No No eh No Fate i figli Fate i figli Guarda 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 Guardami eh Guarda Fate i figli Guarda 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 Sono la cremina perché sono tutto irritato Ho un occhio distrutto Guarda Guarda come sto Sono influenzato adesso normale Però guarda Ma che roba Guarda Guarda E guarda Ma che roba Questi sono i figli Questa non è droga Questi sono i figli Guarda I capelli Lo stanno Lo stanno i capelli Lo stanno i capelli Eh Dove sono i capelli Dove sono i capelli Dove sono i capelli Eh Figatemi Dove sono i miei capelli L'unica cosa che ho uguale alla barba Punto Fate i figli mi raccomando Poi diventate così Guarda E guarda intensamente questo ragazzo qui Guarda Guardalo Mi piace seguitemi su Instagram Già sgabbo Sì Guarda la Silvia Guarda il cane Ora sto cane Poverino e visabile Ce la fa più Visabile Io Mezzo mezzo La zizza è uguale Ma poi la prova da casa Finta che la Silvia sia uguale Una discarica raga Suona discarica Dai il link e te su TS Grazie Zazzo che io non posso più Fa ctrl C e ctrl V Che ho aggiornato Windows Chi è Dua Lipa wiki fit enjoy No vaga no Ma perché mi devi fare questo expose Ecco Chi è? È Ciro È Ciro Perché mi devi fare questo expose È mio fratello Ciro Non so cosa sia Cos'è questo linguaggio Perché mi devi fare questo expose Tutto bene a casa? Sì sì Noi parliamo la lingua dei meme Sì no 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 Fazzò è inaccettabile Dobbiamo parlare l'italiano aulico L'italiano Ma basta l'italiano Ma io non lo facevo lo streamer Se avessi avrebbe dovuto Vabbè ciao Ciao L'italiano Ma che cos'è lo stemma del Ludo Goretz Buon saludo Goretz Dai dimmi chi è Dimmi chi è il personaggio preferito Eh Piton Vabbè ci sta Ci sta Mi dai un calzino che così ti libero? Anzi te lo devo dare io al te il calzino Esatto Oh beccati sto calzino Oh Maledetto nano beccati sto calzino Adesso sei libera via Fila Cristo preso lì il nervo Ah Ah Il nervo Ah Ah Uh ha fatto crack hai sentito? La gente rompe il cazzo Quando sei famoso Quando sei tanto grosso Ti rompono il cazzo Perché porta numeri Se Se poca gente ti incula Meno gente ti incula Non ti cacano Perché non li porteresti i numeri Capito il problema dove sta? Cioè il motivo per cui uno rompe il cazzo Non è morale Non esiste la moralità Qua si parla di numeri Quindi è Cazzo Devo dare da mangiare A Alle persone E Oppure Voglio andammo a fare la vacanza Mi servono un paro di stream grosse Basta rompere il cazzo a quello più grosso Quello è Essere meno sulla cresta dell'onda Ti porta a meno rotture di coglioni E occhio E occhio Imparate una cosa Che è fondamentale Fondamentale Per campare bene Su questa piattaforma O su YouTube Non te serve avere Gli spettatori De Gianmarco O i sub De Gianmarco O O fai i video da 3-4 milioni De visual Per campare Bene Basta molto di meno Quindi non Non è un problema Non è assolutamente un problema Ho fatto le mie riflessioni Ho fatto le mie Le mie scelte E per me Che sono fatto così La tranquillità Che mi porta a farmi i cazzi miei Anche se sono meno soldi E' impagabile E' impagabile Che ho tutto Tutto il mondo Dissing De qua De là Quello parla così Mi fa vomitare Tutti che vogliono parlare di tutto Tutti che pensano di sapere Come si Come si vive Come si parla Su tutto Ma che cazzo Non devi sapere Devi stare tranquillo Fabia Ehm Bella polua Un altro messaggio di Titti Ma perché Titti Mi manda Un minuto e ventisette Di audio Titti Come quelle Come quelle Che ti mandano 50 ore di vocale Per dirti Tutte mille cose Sarà sicuramente Un minuto e ventisette Lui che parla E il dunque Sarà alla fine Cioè Io gli ho fatto una domanda Che era un sì o un no Quindi purtroppo Ragazzi Ehm Teniamoci i fazzoletti Perché non abbiamo mai Pianto abbastanza Come quando Facciamo le cose con Jank Bro Confermo Non ho niente da dire Mi sembra Mi sembra un po' Un po' eccessivo Bello bro Come ci butta fuori Bello bro Andiamo safe raga dai Ma io li provo a fai fight Solo che questa è È brillante Tutti da K Avete preso Ma io li provo Ma non muori Dai ma c'ha il fucile oro Obama Obama Ah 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 Però Quello Spiderman ma Comunque ragazzi Chi usa il cecchino in tutti i giochi Non sa giocare Non sa giocare Non sa giocare a niente Per quanto mi riguarda Non me ne frega un cazzo Del no ma serve la skill No Chi usa i cecchini Non sa giocare Perché non è un gioco Che gioco stiamo giocando Io sto facendo la mia partita E tu ti fai i cazzi tuoi In culo al mondo Ma non è così che si gioca Si gioca insieme Bisogna essere in due Bisogna essere in due Bisogna essere in due Almeno per giocare Goblin di merda No bro Merda arrivano Ma che cazzo sto vedendo No zio Ma basta basta Sei goblin di merda Ma quanti sono Sette morte Sette morte Sette morte Sette morte Bro ma che cazzo sto vedendo Allora piano piano Tanto io c'ho il barberry Quindi mi posso spostata un po' No ma leva la safe Eh? Leva la safe Eh? Vabbè ma ancora si deve chiudere Quando si avvia la safe Ma avvio io E mi trasformo pure Come ne trasformi? In che senso? Attenti Volevi mettere pompa a mano ma sei diventato Go super saian blu Cioè So pazzo zio Con me pochi cazzi Ok se sta a chiudere la zona Cammino piano piano Magari No non mi di che me carica a me il cinghiale E' il lupo giallo rosso Magari ti scambiamo i capelli blu per delle more Non credo zio Ma può essere Quattro rimanenti Serve che si scanno Non c'ho manco un'arma da poter utilizzare Ok se stanno a scannare Sono la tua migliore amica Pumpa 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 Susciamo il cazzo pezzo del merda Oh Ido E Oh il Pumpa io l'ho preso Il Pumpa è questo E l'arma è questa Via Sta venendo a prendere a me Eccolo Eccolo La will e il cappone Il più bello Il più elegante Capito già mai come se vincono i game insomma Sì Ma basta piando il culo Quanti kill hai fatto? 2? 5 5 Ma vai a cagare vai Ma dove l'hai spredita? Scampia Non avevo più munizioni Eccolo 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 Che t'avevo detto? Che t'avevo detto? 3 A po' Guarda io non c'ho armi E ti ringrazio per la partecipazione ma è arrivato il momento di chiudere il videogame Che mi stavano Staccare Sì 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 Via Mamma mia che reboot di merda In mezzo a tutto Ma dove li mettono? Sta arrivando uno col martello bro È più a destra Non mi ha visto Eh sì che t'ha visto bro Ma che arma era scusa? Stiamo asciuttato Eh quella col mirino Quello mi ha visto perché hai parlato Che co! Se non parlavi non mi vedeva Signori Finalmente quello che si aspettava Finalmente quello che si doveva e si voleva fare Finalmente Joe Gesser È il momento È il momento di cercare di fare qualcosa di importante È il momento di riuscire a fare il platino È il momento di non perdere 770 i punti 850 il raggiungimento Ma no Ragazzi Non ha cliccato No Sono costretto a 6 gramme Mannaccia Mannaccia Useless round Useless round L'approvo Non lo facciamo ragionare Bene Vedo la cosa rossa Ma sarà mai? Niente Ovviamente no No Sul confine Pezzo di Merda Vabbè Ti direi Ti direi Ti direi Senti Senti Non glielo facciamo pensare Sì Non glielo facciamo pensare Facciamo così Capira Ma sta tutta memoria Sto pezzo di merda Ma sta tutta memoria Ma hai rotto i coglioni Hai rotto Ma che cazzo Ne sa Senti ragazzi Prega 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 Qua Se me l'ha messa a sedere E sono morto Ha sbagliato bro Sudafrica Ragazzi se andavo dall'altro lato avevo vinto Se andavo dall'altro lato avevo vinto Tira i cazzotti Tira i cazzotti Tira i cazzotti Eh raga dobbiamo prendere a pestoni qualcuno Aspetta ti ripingo Ti ripingo Vai Su uno Su uno ma in fondo eh Solo se va lì Vai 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 su di lui No si Ci prende la roba Ci prende la roba sto bastardo Ha giudato sotto Oh mi sta picchiando Bro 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 Ho sentito Ho sentito Però ma gli ho fatto un calcio rotante devastante Gli è esploso il cervello Ma dove siete? Stiamo arrivando Occhio da delta eh raga Brisa Madonna raga Madonna raga Wow Tutti alfa si chiamano questi Cazzo Questa questa era buona Questa era pulita Questa era pulitissima Cazzo Sì Non ucciderla Non ucciderla Chi è l'altro che ha pensato? Ah sei tu Sei tu ovviamente Eh le viste Le viste Non lo ammazzo Aspetta Lì? A destra Tutto a destra c'hai Chi è tu di te? Eccolo Delu Time to shine bro Vai Delu Oddio La prendo La prendo La prendo Me la porto a casa Me la porto a casa Che cazzo dici? Lui È lui Oddio Si cazzo E li resta da clip eh Che dici? Tutti qui sdraiati Tutti qui sdraiati ragazzi Chiudi la porta però Chiudi la porta però No vieni qui Loris Ah ma non coltelli eh pugni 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 Raga nessuno spara eh Chi spara mamma puttissima Ho messo questo per i razzi eh Così mettiamo di noi Ho messo questo per i razzi eh Così mettiamo di noi Il massimo scorditelo Non coltelli Non coltelli Pronti a correre? No fermo No se lui Va lì lui Lui va lì ci becca No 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 Stai buono E la raga raga È qua avanti È qua Fermi fermi Andiamo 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 Pronti? Vai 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 Minchia raga Andava a fa full party questa Guarda guarda la scolaresca La scolaresca era Questa è la scolaresca Questa è la scolaresca Mi addosso Oh col dio Si si modalità infetto Adesso si metterà caricatore E' lo so meglio che è forte Ah ok Oh assist man mi chiamavano Masturbato 90 signore e signore E' proprio lui Oh le sei che me le faccio Ha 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 Oh ragazzi non avete mai visto il delugatore alle armi? Le state vedendo ora Ecco certi pigliano nel culo Non automatica But you must keep going Stick it out.